Nel 2007 il nome Crash of the Titans era ovunque. Console domestiche, portatili, merchandise. Sembrava quasi impossibile sfuggire all'ennesima e nuova incarnazione del nostro marsupiale arancione preferito. Era però anche un periodo molto particolare per il mondo dei videogiochi. Le mascotte storiche degli anni 90 stavano lentamente perdendo terreno in un'industria sempre più orientata verso il realismo e le produzioni cinematografiche. Ed è proprio in questa fase di transizione che nacque una delle trasposizioni più dimenticate e sorprendenti dell'intera saga, ovvero Crash of the Titans per cellulari Java. Finalmente parleremo del videogioco che ha le host che utilizzo sempre nei miei video. Salve a tutti crashari e benvenuti in questo nuovo video. Io come sempre sono Daniq94 del Crash Bandicoot Zone e oggi parleremo appunto di quella piccola perla grafica e ludica di Crash of the Titans per cellulari Java. Sapete cos'è questo? Questo è un Nokia E65. E65 non sta per Eiffel 65 chiaramente. È un cellulare che montava su hardware Symbian, quindi qua dentro ci potevano girare i giochi come Crash of the Titans per cellulari Java. Il gioco di questo video appunto. Siccome non basta unicamente mostrare il cellulare, andiamo a fare come al solito un piccolo excursus per farvi entrare direttamente nel mondo dei cellulari e dei videogiochi su cellulare nel 2007. Oggi parlare di videogiochi su cellulare significa parlare di software su smartphone potentissimi, download digitali e giochi grandi quanto produzioni su console. Nel 2007 invece il panorama era completamente differente. I videogiochi per cellulare vivevano all'interno di telefoni Nokia, Sony Ericsson e Motorola, dispositivi limitatissimi che spesso possedevano schermi minuscoli, poca memoria e prestazioni estremamente ridotte. Crash of the Titans per Java nacque proprio in quell'ecosistema. Non aveva touchscreen, non aveva l'internet moderno, non aveva neanche aggiornamenti scaricabili o patch. Era un piccolo gioco da installare direttamente nel proprio cellulare, destinato a convivere con suonerie polifoniche, SMS e fotografie a bassissima risoluzione, come questa. Eppure, contro ogni aspettativa, questo gioco riuscì a costruirsi una personalità artistica estremamente forte. Questo grazie soprattutto allo studio che era dietro questo progetto videoludico, ovvero lo studio The Valley. The Valley Entertainment era uno studio francese specializzato principalmente nello sviluppo di giochi 2D per cellulari Java durante gli inizi degli anni 2000 e oltre, praticamente nel pieno dell'epoca pre-smartphone. Lo studio lavorava principalmente su giochi J2ME oppure J2ME, ovvero quei titoli distribuiti sui vecchi cellulari nell'epoca precedente iOS e Android. La software house si distingueva principalmente per due elementi: una pixel art molto elaborata e una forte identità artistica. Nel loro sviluppo dei videogiochi cercavano sempre di reinterpretare le IP con uno stile visivo originale, molto colorato e leggibile sugli schermi dell'epoca. In un'intervista a Florian M, che condussi personalmente, lo sviluppatore ha spiegato che Vivendi Games li scelse proprio per questo, per il loro stile artistico distintivo. Onestamente volevamo che il gioco avesse il migliore aspetto possibile su dispositivi dai grossi limiti. Abbiamo preso gli elementi chiave dei personaggi dai primi concept e abbiamo cercato di farli brillare su schermi molto piccoli. Inoltre lo studio aveva un suo stile peculiare e infatti siamo stati scelti da Vivendi proprio per questo stile. Il risultato finale è un misto di questi elementi. Lo studio venne anche nominato in alcuni festival francesi dedicati ai videogiochi mobile grazie a titoli come Landers e Nowhere. Dal punto di vista storico, The Valley rappresenta molto bene quella fase dimenticata del gaming, ovvero quella dei videogiochi Java Premium scaricabili nei portali degli operatori telefonici. In quegli anni infatti gli sviluppatori dovevano lavorare con dei limiti assurdi, con giochi che variavano dai 100 ai 300 kilobyte, centinaia di telefoni tutti differenti, memoria ridottissima e risoluzioni minuscole. E proprio per questo molti team puntavano tantissimo sulla realizzazione tecnica.
Per questo motivo arriviamo allo sviluppo di Crash of the Titans per cellulari, che non sembrava un semplice tie-in mobile economico come molti dell'epoca, ma quasi una reinterpretazione artistica parallela al gioco principale su console. Lo sviluppo di Crash of the Titans per cellulari Java avvenne nel corso del 2007. A lavorare al progetto c'erano anche Florian M. e Simon Perrin, programmatori e concept artist che negli anni realizzarono diversi titoli Java dell'epoca e che ad oggi sono ancora forti nell'industria indie su PC e console. La produzione del gioco fu particolarmente complessa dal punto di vista tecnico. Il titolo doveva funzionare su oltre 800 modelli di telefoni differenti, tra dispositivi Nokia, Sony Ericsson e molte altre marche. Per risolvere il problema, il team sviluppò una tecnologia capace di adattare automaticamente 8 versioni differenti del gioco ai vari cellulari. Ogni build possedeva caratteristiche, ottimizzazioni e qualità visive specifiche. Florian raccontò inoltre di aver programmato personalmente una versione da appena 64 KB destinata ai telefoni più limitati. La parte più difficile era trovare come far funzionare questo gioco su più di 800 tipi di cellulari diversi, Sony, Nokia. Abbiamo sviluppato una tecnologia speciale che prendeva 8 diverse versioni del gioco e automaticamente le adattava per questi 800 e passa dispositivi diversi. Abbiamo comunque dovuto produrre 8 versioni diverse del gioco con caratteristiche e ottimizzazioni differenti. Io ho lavorato personalmente alla versione da 64 KB, quella per dispositivi più limitati. La pixel art del gioco venne realizzata in appena 3 mesi, compresa la grafica dei livelli. Nonostante il poco tempo disponibile, il team riuscì ad inserire numerosi sprite animati e boss di grandi dimensioni, mantenendo il peso totale del gioco sotto i 220 KB. Se ci pensate, neanche una fotografia dei giorni nostri va a pesare così poco. Il gioco utilizzava inoltre una mappa overworld invece della classica selezione a livelli. Secondo Florian, questa scelta serviva a dare al giocatore una maggiore sensazione di libertà, progressione e rigiocabilità. A causa dello sviluppo molto rapido, il team non ebbe neanche il tempo di realizzare contenuti che poi sarebbero infine stati scartati. Tutto ciò che venne realizzato fu infine inserito nella versione finale. Nell'intervista, Florian ricordò con particolare piacere la realizzazione della posa del montante di Crash, mentre definì come parte più difficile del progetto la gestione di sprite molto grandi all'interno di limiti di memoria estremamente ridotti. La cosa che mi è piaciuta di più è stata disegnare la posa del montante di Crash. La cosa che mi è piaciuta di meno è stata lavorare con questi grossi sprite e dover far stare tutto in 220 KB. Purtroppo gran parte del materiale originale di gioco, incluse concept art e immagini di sviluppo, è andato perduto nel corso degli anni dopo l'uscita di Florian da The Valley. Nonostante ciò, il designer ha dichiarato di ricordare con estremo piacere il lavoro svolto sul gioco, definendo Crash Bandicoot un personaggio iconico con cui avrebbe lavorato volentieri ancora oggi. Certo che sì, è stato molto bello lavorare con un personaggio così iconico. Bene, i preamboli ci sono tutti. Parliamo un po' del gioco. La struttura del gioco, ovvero di Crash of the Titans per cellulari Java, è quello di un beat'em up a scorrimento laterale. Come nelle versioni per console, Crash può dare pugni, calci, schivare e ovviamente il jacking, che in italiano nelle versioni su console venne adattato in crashare, ovvero il prendere il controllo di qualsiasi nemico che si sconfigge facendo saltare Crash sulla loro schiena. In questo particolare gioco puoi tranquillamente anche saltare sul nemico senza prima averlo stordito. Così facendo, sopra la barra della vita di Crash apparirà un indicatore che mostra il tempo a disposizione, prima che Crash sia scaraventato giù. Questa barra la si può ricaricare sconfiggendo altri avversari. Crash può potenziare i suoi attacchi in un negozio gestito da Coco, usando come moneta i frutti Wumpa raccolti. Il gioco non presenta elementi platform degni di nota. Questo perché il salto non è controllabile manualmente dal giocatore, ma avviene automaticamente quando ci si avvicina a una sporgenza da superare. Se Crash si muove per un po' nella stessa direzione, dopo un po' si mette a correre, per poi usare Aku Aku come tavola da surf per andare ancora più veloce. Sul suo cammino Crash incontrerà vari ostacoli che possono essere superati solo sfruttando determinati tipi di nemici, i quali hanno una notevole varietà
sta per un gioco per dispositivi mobili di quel periodo, e sono tutti controllabili. Ovviamente ci sono anche dei boss da affrontare. Questi vanno affrontati in livelli a tempo, per dare una difficoltà in più a dei boss che altrimenti sarebbero molto semplici. Alla fine di ogni livello il giocatore riceve dei punti mojo in base alla prestazione. A è il risultato migliore, seguito poi da B e da C. Questo conferisce al gioco un certo valore di rigiocabilità per i perfezionisti. Ci sono anche alcune sfide extra. A volte Crash si lancerà in una corsa sulla tavola da surf per attraversare l'oceano, con un'onda gigante alle sue spalle. Questa può essere sfruttata per guadagnare velocità, ma attenzione! Perché se si perde il controllo, questa travolgerà Crash facendogli perdere una vita. Inoltre ci sono delle prove a tempo, arene di sopravvivenza e minigiochi basati sulla raccolta dei frutti Wumpa. Per un semplice gioco Java del 2007 era una quantità di contenuti sorprendente. Naturalmente il titolo non era esente da difetti. Alcune recensioni dell'epoca criticarono la natura ripetitiva del sistema di combattimento, sostenendo che il gameplay finisse spesso per ridursi alla pressione continua dello stesso pulsante. Anche il sistema di jacking, nonostante fosse il fulcro dell'esperienza, venne considerato da alcuni critici poco approfondito. Paradossalmente, Crash risultava spesso più veloce ed efficace quando combatteva normalmente, senza controllare i mutanti. Esistevano inoltre alcune problematiche di level design. Se il giocatore eliminava accidentalmente il nemico necessario per distruggere un ostacolo specifico, poteva ritrovarsi impossibilitato a proseguire e costretto a ricominciare il livello dall'inizio. Eppure, nonostante questi limiti, il gioco trasuda una forte ambizione creativa. Non si può parlare di questo gioco, infatti, senza parlare della direzione artistica. Nella chiacchierata estremamente interessante che ho avuto con Florian M, che ricordiamoci è il designer e artista coinvolto nello sviluppo del titolo di The Valley, si sono scoperte diverse cose. Le sue parole infatti aiutano a comprendere perché questa versione di Crash possieda un'identità visiva così particolare. Secondo Florian, l'obiettivo del team era creare un gioco visivamente impressionante nonostante i forti limiti tecnici dei cellulari del periodo. L'obiettivo era quello di discostarsi dalla versione PlayStation 2, reinterpretandola completamente per adattarla agli schermi minuscoli dei cellulari Java. Per il design dei personaggi, per esempio, gli sviluppatori si ispirarono alle prime concept art della versione per console di Crash of the Titans, adattandole però allo stile artistico di The Valley, spiccatamente francese. Il risultato finale fu una reinterpretazione originale dei personaggi, frutto sia di necessità tecniche sia di pura libertà artistica. Crash indossa dei guantoni da pugile. Ciao Doc! Ehi Timmy, lui è baffo! Ma questo è un coglione! Aku Aku si rifà alla sua versione per console di Titans, ma molto più semplificato, e persino Tiny Tiger sembra più un lupo rispetto ad una tigre del Bengala o a un tiracino. Dal mio punto di vista è molto meglio questa versione rispetto alla versione per console, perché almeno ti dà l'impressione che sia un personaggio molto feroce. Ma la cosa appunto più interessante di tutti questi design è che molte di queste scelte nacquero per necessità. Florian spiegò che disegnare dita dettagliate in sprite così piccoli fosse quasi impossibile. I guantoni servivano quindi sia a semplificare l'animazione che a rendere immediatamente leggibile il gameplay del personaggio. Ma la motivazione finale, detta con gran sincerità da parte di Florian, era la seguente: sembravano fighi. Questo è il pensiero che voglio nel gaming attuale. Perché facciamo questa cosa? Perché sembra figo. Abbiamo parlato del gioco, come funziona e le sue varie meccaniche. Parliamo un attimino della storia. Come in ogni gioco di Crash che si rispetti, anche in questo titolo abbiamo una storia. Di cosa tratta la storia di Crash of the Titans per versione cellulari? Il gioco inizia con Crash che dorme su un'amaca davanti a casa sua, e fin qua è molto simile alle versioni per Game Boy Advance e Nintendo DS, quando all'improvviso Aku Aku entra in contatto con lui grazie ai suoi poteri telepatici. Aku Aku gli dice che Cortex sta usando i poteri delle 4 maschere Tiki delle isole Wumpa per trasformare tutti gli animali in mostri. Il dottore ha inoltre rapito Aku Aku per sottrargli i suoi poteri Mojo. Ricordiamoci
Ricordiamoci che il mojo è Laura nell'adattamento italiano della versione per console. Crash dovrà così recuperare le 4 maschere Tiki e liberare Aku Aku per riportare tutto alla normalità e riportare i mostri in semplici animali. Chiaramente, come per ogni gioco cellulare dell'epoca Vivendi Games, abbiamo dei tratti di lore non indifferenti. In diverse versioni di Crash of the Titans per cellulare, infatti, alcuni dialoghi sono stati cambiati. Nella lore generale della serie, infatti, le 4 maschere presenti in questo titolo sono molto importanti, perché impediscono all'isola Wumpa di sprofondare nel mare. Come possiamo vedere infatti in questa immagine del 2010, c'è una differenza nel dialogo di Aku Aku. Nella versione 1.2.1, la più comune, Aku Aku dice semplicemente che Cortex con le 4 maschere Tiki sarà imbattibile, mentre nella versione 1.1.1, ad oggi impossibile da trovare, Aku Aku dice che se Cortex prendesse possesso delle 4 maschere leggendarie Tiki dell'isola Wumpa, l'isola intera affonderebbe. Il riferimento a questo punto è molto chiaro. Si riferisce ovviamente al sistema di protezione di Atlantide del film Disney Atlantis l'impero perduto, dove appunto ci sono queste maschere degli antichi sovrani che permettevano all'isola di Atlantide di restare sott'acqua chiusi dentro una cupola di energia. Tolte quelle maschere o distrutte, l'intera isola affonderebbe su se stessa. Sono quelle piccole pillole di lore che magari messe in un gioco sconosciuto come questo qui non possono dire molto, ma nel macro insieme, dove c'è Lemuria, dove ci sono i 3 titani leggendari, dove c'è appunto tutto un grande insieme di cose, fa la differenza. Voglio decantare lo stile artistico di questo gioco parlando della pixel art. Uno dei miei primi video da quando ho iniziato a fare video regolarmente su questo canale era appunto un gameplay di Crash of the Titans per cellulari Java e ne decantavo le lodi già da allora per quanto la pixel art fosse incredibile. Perché se ci fate caso, ancora oggi la pixel art di Crash of the Titans per versioni Java riesce a colpire per qualità e per personalità. Gli sprite sono fluidi, colorati e ricchi di animazioni, mentre alcuni nemici giganteschi occupano quasi l'intero schermo del telefono senza rallentamenti di sorta. E per l'epoca era molto difficile fare tutto ciò. Gli scenari tropicali mostrano onde animate, spiagge dettagliate e ambientazioni che sembrano quasi impossibili da immaginare su un hardware così limitato. E se pensiamo che appunto tutto questo è stato realizzato in appena 3 mesi, ci fa capire che il tempo è veramente breve per un risultato finale di questa caratura. Ed è forse questa strana combinazione tra creatività e limiti tecnici a rendere il gioco così affascinante ancora oggi. Esiste anche una curiosità
quasi leggendaria legata a questo gioco. Prima della sua pubblicazione venne organizzato un contest speciale in collaborazione con l'operatore britannico O2 o O2, che dir si voglia. Il premio era tanto bizzarro quanto memorabile. Il volto del vincitore sarebbe apparso all'interno del gioco. Stephen Mussart vinse il concorso ed il suo viso venne trasformato nella faccia del titano chiamato Dimbo, l'elefante pugile. Questa versione speciale del gioco, distribuita esclusivamente tramite i portali di O2, è oggi considerata ancora più rara della versione standard del gioco. Si tratta probabilmente di una delle collaborazioni più strane e surreali mai avvenute nella storia di Crash Bandicoot. Forse superiore addirittura a quella del Noid in Crash on the Run. Ma parliamo dell'accoglienza. Cosa ha suscitato nei videogiocatori e nella critica questo videogioco? L'accoglienza riservata alla versione mobile di Crash of the Titans riflette un interessante contrasto tra un comparto tecnico d'eccellenza e alcuni limiti strutturali tipici dei titoli Java dell'epoca. Da un lato, la critica ha lodato quasi all'unanimità l'estetica del gioco. Pocket Gamer ha definito la grafica splendida, mettendo in risalto la fluidità delle animazioni di Crash e la vivacità degli scenari, mentre Crash Mania ne ha apprezzato la pulizia della pixel art e il design dei nemici. Anche GameFAQs ha promosso il titolo, descrivendolo come un cambiamento positivo necessario per un franchise che rischiava di diventare stantio, lodando il coraggio di abbandonare i vecchi cliché in favore di un approccio più moderno. E parliamo di un gioco per cellulari, che all'epoca erano pressoché anonimi. Tuttavia, quando si passa al gameplay, i pareri si fanno più divisi. Se per alcuni il sistema di combattimento risulta fin troppo semplicistico e ripetitivo, a causa della gestione basata sulla pressione di un singolo tasto, altri lo hanno considerato un pregio, definendo il titolo facile da approcciare e gratificante grazie al sistema di potenziamenti e alla rigiocabilità offerta dai rank di fine livello. GameFAQs ha comunque fatto notare che le sezioni platform possono risultare talvolta macchinose o poco bilanciate quando si sovrappongono gli scontri con i nemici. In questo caso si intende che quando ci sono troppi nemici a schermo e Crash prova a saltare, a volte potrebbe andare a fare canestro direttamente su un'altra buca. Quindi vai a saltare in automatico verso un'altra piattaforma, però quella piattaforma è troppo lontana e quindi Crash va da una buca all'altra e quindi questo crea frustrazione. Un punto centrale della discussione è stata la meccanica del jacking. Sebbene alcuni recensori l'abbiano considerata a tratti ridondante rispetto agli attacchi standard di Crash, l'esperienza di cavalcare e controllare mostri giganti è stata generalmente apprezzata per il senso di potere che offre. In definitiva, si potrebbe dire che il gioco è stato ricordato e lodato come una produzione di alta qualità visiva, superiore alla media dei precedenti titoli della serie su cellulari, capace di offrire un'esperienza divertente e altresì visivamente curata, anche se non del tutto sufficiente nel comparto più videoludico del termine. Ma quindi, alla fine, in questo cellulare qui e in molti altri, abbiamo vissuto Crash of the Titans, ma ci è rimasto qualcosa? Oggi, ovviamente, non si può più giocare Crash of the Titans per Java su hardware nativo. L'unico modo effettivamente legittimo di reperirne una copia è quello di trovare un cellulare vecchio che ce l'abbia ancora installato. Ma per fortuna questa piccola reliquia digitale sopravvive grazie agli appassionati di preservazione videoludica e alle community retro. Emulatori come K-Emulator o altri dispositivi di emulazione su PSP, PS Vita e anche su Android consentono di rigiocare tutti i titoli Java usciti ormai quasi 20 anni fa, tra cui anche Crash of the Titans. E forse è proprio questa poca reperibilità ed il senso che puoi giocarlo soltanto su hardware originale o emulandolo che rende questo gioco così speciale. Dietro quel piccolo gioco dimenticato si nasconde infatti qualcosa che molte produzioni moderne sembrano aver perso: il desiderio autentico di stupire nonostante i limiti. Non era un capolavoro rivoluzionario e probabilmente non voleva neppure esserlo, così come non è neppure il miglior Crash Bandicoot mai realizzato. Ma dentro quei minuscoli telefoni del 2007 viveva un team che cercava disperatamente di spingere l'hardware oltre ogni limite possibile, trasformando un semplice tie-in mobile in una piccola opera di pixel art ancora capace di lasciare il segno. E forse il destino delle opere dimenticate è proprio questo: essere riscoperte anni dopo,
da chi riesce ancora a vedere la magia in dettagli che sembrano invisibili, nei dettagli più piccoli, anche se dentro un cellulare con un tasterino numerico. Bene Crashari, anche per oggi questo video finisce qui. Ditemi voi che cosa ne pensate di Crash of the Titans per cellulari Java. Vi è piaciuto? Lo avete provato? Vorreste provarlo? Che cosa ne pensate della grafica e del design? Scrivetelo qua sotto nei commenti e instauriamo una bella discussione. Come sempre potete trovare me e tutti gli altri del Crash Bandicoot Zone nei link che state vedendo qui sotto in sovraimpressione in questo momento. Abbiamo il forum ufficiale, il sito contenitore di notizie, una enciclopedia quotidianamente aggiornata sulla serie di Crash Bandicoot. Abbiamo le varie pagine social come Facebook, Instagram, X, Threads, TikTok. Abbiamo anche un canale Telegram. Decidete voi dove andare per entrare a far parte della community più vecchia e più longeva di Crash Bandicoot in Italia. E dopo aver fatto la trilogia dei giochi secondo me più importanti di Crash sul cellulare, ovvero Mutant Island, Crash XN e Of the Titans per cellulari, vorrei riallacciarmi al finale del video esplicativo della trilogia di Jak and Daxter, doppiato proprio da Daxter. La trilogia è completa, tutti sono felici, ma avrebbero bisogno di qualcosa di nuovo da fare. Ci sono! Che ne dite di una corsa? Questo sì che sarebbe uno spasso! Attenzione! Fulmine arancione a tutte le vetture! Signore e signori, accendete i motori! Che le corse abbiano inizio! Che cosa state aspettando? Un eroe non finisce mai di lavorare! Come ogni trilogia che si rispetti, ci deve essere per forza un gioco racing che chiuda, no? Questo video volevo farlo da un sacco di tempo. Avevo anche in mente di fare una cover della seconda opening di Dragon Ball Super mentre appunto decantavo le lodi di questo videogioco qua. Se volete che io faccia questa sigla di Dragon Ball Super mentre spiego Crash of the Titans per cellulari Java, scrivetelo nei commenti. Vediamo chi arriva fino alla fine di questo video.